DIVINO Tutti ammirano il vostro lavoro, dicono DIVINO Migliore di Raffaello, migliore di Leonardo Siete il migliore Michelangelo DIVINO Io non ho, non ho limite Sono incapace di controllarmi Andate a ridare Ogni mio progetto va sempre oltre il limite delle mie forze Non merito queste creature, sono un vecchio mostro Mostro Te sei soltanto un vigliacco Te la gente la disprezzi Tu non hai mai parlato bene di nessuno Tutta questa bellezza Per i puttanieri, tiranni e assassini Volevo trovare Dio Ma ho trovato soltanto l'uomo Credevo di andare verso Dio come hai fatto tu Ma in realtà me ne allontanavo Sempre di più A presto Nord